Ciao a tutti e bentornati nella cucina di Gourmet Asian Food. Oggi torniamo in Vietnam per preparare il piatto nazionale di questo paese. Sto parlando del Pho Bo, ovvero la zuppa di manzo e noodles di riso. È un piatto delizioso, freschissimo, pieno di erbe aromatiche e che possiamo preparare molto facilmente. Andiamo a vedere tutti gli ingredienti che lo compongono e poi mettiamoci al lavoro. Let's go! Ecco tutti gli ingredienti che compongono la ricetta di oggi. Andiamo a vederli uno ad uno. Cominciamo con gli ingredienti per il nostro brodo, che sarà la base chiaramente del piatto. Avremo bisogno di circa 1 chilo di coda di manzo, una carota, una cipolla e un bel cipollotto, una stecca di cannella, 2 spicchi d'aglio, 30 g di zenzero fresco e un cucchiaio di anice stellato, un cucchiaio di zucchero semolato, un cucchiaio di sale fino e 3 cucchiai di salsa di pesce. Avremo bisogno di 180 g di rice stick, i noodles di riso. Per i topping, per gli ingredienti da aggiungere alla fine sopra la nostra zuppa, avremo bisogno di una manciata di germogli di soia, un cipollotto, 2 peperoncini piccanti e un lime, circa 150 g di carpaccio di manzo. E per finire le erbe aromatiche, fondamentali per la realizzazione di questo piatto. Quindi un mazzetto di coriandolo, un mazzetto di basilico thailandese e un mazzetto di menta. E come al solito, dopo aver preparato tutti i nostri ingredienti, cominciamo la preparazione della ricetta, che divideremo in 3 fasi: preparazione del brodo, preparazione dei topping e infine impiattamento. Cominciamo con la preparazione del nostro brodo. In una pentola molto capiente andiamo a posizionare la nostra coda di manzo e aggiungiamo l'acqua. Come vedete, l'acqua dovrà ricoprire totalmente la nostra carne. A questo punto andiamo a mettere la pentola sul fuoco. Portiamo a ebollizione l'acqua e cuciniamo la coda di manzo per circa 5 minuti. Quando il brodo comincerà a bollire, abbassate il fuoco e come vedrete si formerà sulla superficie della schiuma, sono le impurità delle ossa che noi andremo, con l'aiuto di una schiumarola, a togliere. Una volta passati i 5 minuti andiamo a scolare la nostra carne. Andiamo a mettere la nostra carne in una grande bacinella ampia e riempiamola di acqua fredda. Puliamo bene le nostre ossa in modo da eliminare tutte le impurità possibili e riserviamole a parte. Questa operazione servirà per ottenere un brodo più chiaro e meno torbido. Andiamo a rimettere le nostre ossa sbianchite nella pentola precedente e aggiungiamo lo zenzero tagliato a pezzettini, la carota tagliata a pezzettini, il cipollotto tagliato a pezzi, la cipolla tagliata in 2 e i 2 spicchi d'aglio schiacciati. Aggiungiamo inoltre la stecca di cannella e l'anice stellato. E per finire circa 4 litri di acqua fredda. È molto importante che l'acqua sia fredda per permettere al brodo di prendere dalla carne tutte le proteine e il gusto. Andiamo ora a mettere sul fuoco. Portate l'acqua a ebollizione, coprite e fate cuocere a fuoco molto basso per circa 2 ore e mezza. Nel frattempo mettete i vostri rice stick, i noodles di riso, in ammollo in acqua temperatura ambiente. Una volta passato questo tempo andiamo a togliere dal nostro brodo tutti gli ingredienti solidi. Recuperiamo la coda di manzo e lasciamola intiepidire. Filtriamo adesso il brodo con l'utilizzo di un passino e di un'etamina, ovvero la garza filtrante.
Abbiamo così ottenuto il nostro brodo. Con l'utilizzo di un piccolo coltello andiamo a spolpare la nostra coda di manzo in modo da ottenere più carne possibile e eliminando più possibile il grasso. Una volta spolpate tutte le ossa, riservate la carne per l'impiattamento. Cominciamo con la preparazione dei nostri topping. Il cipollotto dovremo tagliarlo molto finemente. Tagliamo i peperoncini a fette molto sottili. E per finire tagliamo il nostro lime in 4. Riserviamo tutti i nostri ingredienti al fresco, pronti per l'impiattamento. Portiamo a ebollizione una pentolina di acqua. Quando l'acqua bolle possiamo aggiungere i nostri germogli di soia e li lasciamo cuocere per 30 secondi. Passato questo tempo possiamo scolarli e raffreddarli sotto l'acqua fredda. Bene, cuciniamo ora i nostri noodles. Facciamo bollire una pentola di acqua. Una volta che l'acqua bolle andiamo a mettere i nostri noodles che nel frattempo si saranno molto rammolliti stando in acqua e cuciniamoli per 30 secondi massimo. Quindi scolateli e raffreddateli come nell'acqua fredda. Una volta i noodles raffreddati conserviamoli a parte. Portiamo a ebollizione il nostro brodo e aggiungiamo il sale, lo zucchero e la salsa di pesce. Mescoliamo e assaggiamo se il nostro brodo è ben condito. A questo punto lasciamo il brodo in bollore e andiamo a preparare il nostro piatto. Ed eccoci arrivati come al solito al momento dell'impiattamento. Cominciamo a mettere i nostri noodles di riso precotti nella tazza. Andiamo a mettere un po' della nostra carne ricavata dalla coda del manzo che abbiamo spolpato in precedenza, i nostri germogli di soia e disponiamo al centro, sopra il resto, le nostre fettine di carpaccio e andiamo a versarci sopra il nostro brodo molto caldo. Importante perché, come vedete, se il brodo è molto caldo e bollente cucinerà la vostra carne cruda all'istante. Coloriamo poi con un bel cipollotto, il peperoncino, un po' di foglie di coriandolo sparse, qualche fogliolina di menta spezzettata, il basilico thai, e per finire 2 spicchi di lime che andremo a strizzare al momento della degustazione. Ed ecco pronto il nostro pho bo come da noi. Han Nong Mien, buon appetito! Ed ecco fatto, finita anche questa famosissima ricetta vietnamita. Come avete visto non è difficile, richiede un po' di tempo per la preparazione del brodo, però comunque è alla portata di tutti, gli ingredienti oltretutto sono facilmente reperibili. Avete visto, è una pietanza ben proteica, vista la quantità di carne presente, ma comunque leggera e adatta a tutti i tipi di dieta. Bene, spero che il mio video vi sia piaciuto, spero che la ricetta vi sia riuscita bene. Mi raccomando, continuate a seguire il mio canale Gurumeto Asian Food, scrivetemi se avete qualche domanda, mettete un piccolo like, condividete e vi aspetto domenica prossima per una nuova ricetta. Ciao a tutti!